Buona foto Io sei un po' deliato Fermo, fermati, fermati, calma No, ma aspetta, aspetta Banti, aspetta, aspetta Fermo E' un po' deliato Mi fa' qui ta' il nè, si, sulle Il n'y a un gammel, eh, ma l'acombe C'est un po' deliato Oh, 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 oh No, oh No, oh, oh non c'è un po' di strada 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 monta in coreana, monta in coreana devi mettere qui è troppo velho trova guarda la gente guarda la gente guarda la gente guarda la gente saluda lì vai da queste vai da queste vai da queste saluda lì vai da questa va a provare ciao ciao ahahah no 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 Grazie a tutti. bellissima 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 questa scena guardami attuanti mi piace Miche lo sia e dai vai imono e non è vero maa e devi dire da un uuuh e devi dire da un uuuh e devi dire da un uuuh e non mi muoce nato e non mi muoce e non mi muoce i tifosi dai, dai maggi i tifosi no ma che con... mamma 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 manchiamo il piede a carta si, tutto tutto fai a fare uuuu dopo tu e il mio passico No, no, c'è la tua vita. Dammi qualche cosa, cazzo! Hai ragione? No, no, io dimentico! Mi metto visto gente e rispettando da arrivare! Stai facendo facendo! . . . . . . . giustizia l'autore di macchina del rete di ronimo pericolosi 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 nooo pericolosi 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 Posso farglielo vedere la tua mamma?